Nessuno sa la fine Io sono fisico, anche politico Un corpo solido, adesso è un liquido Io sono enfodico, un aniconico Un corpo unistico, un colato comico Il bello sta nel mezzo, ma quello che comincia finisce Come questo pezzo, come questa notte Aspettandoti da solo, aspettando il sole Guardando ragazze sole, giro, miro, tiro, sparo parole O dottica nore, nell'industria musicale Che ci spinge come carione I pensieri che si incastrano con queste rime Tra sogni e la realtà, nessuno sa La fine dove sta, il confine Però nessuno sa Il confine